Di Paolo Strocchi Mi piace la fica Sarà questo il mio grido, l'amo innescato ad arte in copertina al mio futuro tomo, pagato con un debito e sudato, è pura verità, a un lume piccolino di lucerna, che sfida sonni e inverni, mentre attende le sveglie mattiniere e ignoto sverna. Argomentare è arduo che corra tra i miei versi, gremiti di cavedani e metafore, e il pube della femmina alcuna affinità, se di saper tattizza quanto leghi la pudenda creatura alla mia strofa, già sul sentiero sei per decifrare qual virtù in me s'addrizzi, si tenace, che per fame e sofisma io non rinneghi. Del dimostrar capzioso fa mestiere, dunque, a sostenere ciò che conviene a ciò che la mia rima non ripieghi. Se altrui non ne bramasse, intendo della fica, le ombrose pieghe e l'umido segreto, chi e perché avrebbe generato uno, me che ti imploro di ascoltare, e due, te, che stitico di tasca, a fatica sacrifichi a due versi tre sesterzi, rai tre, la De Filippi, ed altro che non so, perché non dirlo in giro, io la tv davvero in casa non ce l'ho. Accetta dunque il risentito motto, sei dunque qui stasera, ma non ti cale perdere le risse programmate dai furbi conduttori di talk show, le donne scollacciate, le subrette, e il sesso, che trasuda scivolando giù dallo schermo per il pavimento del tuo soggiorno fino sul sofà, dove poltrisce l'intelletto umano, dove l'amore rantola, asfissiato dalla volgarità, dove sgomento giaci, disappagato cronico, a celebrare il rito della stupidità.